E' tutta qui non appena finita Che cazzo stai filmando? No, che cazzo stai filmando te? Aspetta! Guarda che sto filmando bastardo Ma la fa culo! Guarda il testo di là Ma... Ma... Ciao Ma dove ti sono filmato? Ma dove ti sono filmato? Ma quella line che mi la... Ma tu stai filmando? Vedi ciò che te fanno Tirati, tirati, tirati Pastellati? Ma non è giocato ai mercati? Ma non è giocato ai mercati Ahahahah Aracchine gialla Sì Questa cosa? Sì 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 Sì